Lo maggior corno della fiamma antica cominciò a scrollarsi mormorando, pur come quella cui vento affatica, indi la cima qua e là menando, come fosse la lingua che parlasse, gettò voce di fuori e disse quando mi dipartì da Circe, che sottrasse me più d'un anno là presso a Gaeta, prima che sì Enea la nomasse, né dolcezza di figlio, nella pietà del vecchio padre, nel debito d'amore, lo quale dovea Penelope far lieta, vincer poteron dentro a me l'ardore, che ebbi a divenir del mondo esperto e degli vizi umani e del valore. Ma misi me per l'alto mare aperto, sol con un legno e con quella compagna picciola dalla qual non fui diserto. L'un lito e l'altro vidi, infin la Spagna, fin nel Marocco e l'isola di Sardi e le altre che quel mare intorno bagna. Io e compagni eravam vecchi e tardi quando venimmo a quella foce stretta dove Ercole segnò i suoi riguardi a ciò che l'uom più oltre non si metta. Dalla man destra mi lasciai Sibilia, dall'altra giammaia lasciata Setta. O frati, dissi, che per 100 miglia perigli siete giunti all'Occidente, a questa tanto picciola vigilia di nostri sensi che è del rimanente, non vogliate negar l'esperienza di retro al sol del mondo senza gente. Considerate la vostra semenza. Fatti non foste a viver come bruti, ma per seguir virtute e conoscenza. Gli miei compagni feci io sì aguti, con questa orazione picciola al cammino che appena poscia li avrei ritenuti, e a volta nostra puppa nel mattino dei remi facemmo ali al folle volo, sempre acquistando dal lato mancino. Tutte le stelle già dell'altro polo vedea la notte il nostro tanto basso che non sorgea fuor del marin suolo. 5 volte era acceso e tante casso lo lume era di sotto dalla luna, poiché entrati eravamo nell'alto passo, quando apparve una montagna, bruna per la distanza, e parvemi alta tanto quanto veduta non aveva alcuna. Noi ci rallegrammo, e tosto tornò in pianto, che dalla nuova terra un turbo nacque e percosse del legno il primo canto. 3 volte il fe girare con tutte l'acque, e la quarta levar la poppa in suso e la prora ire in giù, come altrui piacque, infin che il mar fu sovra noi richiuso.